meglio calabria o svizzera dall'altro lato della valle una dolce lunga salita mi riporta sempre all'ombra dei castagni dei faggi e dei frassini a 900 metri poi ecco una tremenda discesa stupendo l'intreccio ad andirivieni dei turnichè i quali a dozzine si inseguono fino al basso ad un gran ponte sul savuto più di 600 metri di slivello mi ricordano la maloia sopra casaccia e lo stelvio a franzensore quanto lontani quanto diversi e quanto diversamente belli la diligenze chalet e rompiscatole coi mazzetti di edervais e alberghi sontuosi abeti e ghiacci e lunghe file di alpinisti e di tartarini qui la solitudine qualche donna con l'anfora in capo che si può scambiare per una statua greco-romana qualche lavoratore dei campi col pizzutello in testa qualche pastore severo il corpo ravvolto di pelli come un precursore e i chilometri che si debbono divorare per non basir di fame in strada o alberghi e buvette seminati ad ogni passo quanto siete comodi ma quanto togliete del suo aspro e selvatico sapori di frutto vergine alla corsa nella selva il viso al vento il coraggio in cuore le forze dello spirito raccolte a sussidio del corpo natura selvaggia bagno vivificante di libertà solitudine preziosa ispiratrice d'alti pensieri tempera del carattere nei contrattempi inattesi che tu riservi quanto poco siete conosciute e amate dei nostri ciclisti e quanto potete loro insegnare nel vostro muto ma convincente linguaggio così fantasticava scendendo a precipizio ma lo spirito si calmava dun subito attaccando la salita dall'altra parte del ponte da 280 metri si va a rogliano che a 700 più avanti passato il torrente calabrici si entra nel piano del lago un vasto tavoliere lungo 4 km che è tutto un lago fiorito di lino il delicatissimo fiorellino azzurro in cima allo stelo verde simula da confondervisi l'acqua di un lago alpino è una dolcezza e un riposo per l'occhio placido quadro di una tavolozza gentile che fa riscontro piacevole a tante scene graziose vedute prima dopo il piano del lago una discesa pittoresca ancora 400 metri di dislivello sopra cosenza è una volata ed entro in città alle 10 e mezza